Benvenuti, anime curiose e romantiche, instancabili cercatori di lieti finali e complici dei battiti più segreti. Eccoci di nuovo nel rifugio dove le emozioni diventano racconto, nel salotto caldo e pulsante di segreti turchi. Stasera il firmamento dello spettacolo turco sembra avere un colore diverso, quasi dorato, come se una stella avesse scelto proprio questo momento per brillare più delle altre. La voce che circola da ore non è un semplice pettegolezzo. È di quelle che scuotono i muri dei corridoi televisivi, che stordiscono le redazioni, che ci lasciano sospesi nel punto esatto in cui la realtà accarezza la fiaba. La storia tra Can Yaman e Demet Özdemir, quella che abbiamo respirato insieme a voi, decifrando ogni sguardo e ogni esitazione, avrebbe raggiunto un punto di svolta così luminoso da sembrare scritto dal destino. Per mesi abbiamo vissuto di bisbigli, allusioni, piccoli indizi sfuggiti al controllo, immaginando cosa potesse accadere lontano dalle luci. Ma quello che è successo ieri sera ha superato qualsiasi copione, ha oltrepassato la finzione scenica, ha travolto la prudenza con un'onda di coraggio e tenerezza. Prima di tuffarci in questa notte che profuma di svolta, fate quelle piccole cose che rendono la nostra famiglia una grande famiglia. Iscrivetevi al canale per non perdere nemmeno un battito di queste storie esclusive. Attivate la campanella per essere i primi a vivere i brividi del cuore e, se il nostro modo di raccontare vi fa compagnia, lasciate il vostro like. E per chi vuole sedersi in prima fila, proprio accanto al sipario delle rivelazioni, c'è il pulsante iscriviti. È la chiave per sostenere segreti turchi e far crescere questa comunità innamorata. Mettetevi comodi, chiudete gli occhi un istante, immaginate il bagliore tiepido di 100 candele. Stiamo per dirvi della sera in cui il silenzio ha preso voce. Tutto comincia quando Can Yaman, l'uomo che abbiamo imparato a conoscere per il carisma magnetico e quella calma che sembra non tradirlo mai, decide che il tempo delle distanze è finito. Che non ha più senso proteggere ciò che sente dietro la cortina della professionalità o di un'amicizia prudentemente custodita. Secondo chi ha accesso al suo cerchio più stretto, Can ha pianificato una cena a sorpresa con la precisione di un regista e l'inquietudine dolce di un poeta. Non un ristorante alla moda, non la solita vetrina in cui farsi notare, ma un luogo ristretto e protetto, scelto come si sceglie un nascondiglio felice, niente flash impietosi, niente taccuini curiosi, solo un tempo sospeso per due persone che da anni si rincorrono tra realtà e mito. Aveva deciso che quell'istante dovesse appartenere a loro soli. Un'isola di verità in mezzo al mare agitato dell'apparenza. Eppure, si sa, in questo mondo scintillante persino i muri hanno orecchie e ogni porta lascia filtrare un raggio di luce. I dettagli sono arrivati fino a noi come una musica soffusa alla quale è impossibile resistere. Dicono che Can fosse nervoso, più di quanto lo si sia mai visto. Un tremito leggero nelle mani, quasi impercettibile, tradiva un'emozione che non si poteva contenere. Ed è lì che capiamo quanto l'amore sappia scardinare anche i cuori più temprati, ci rende vulnerabili, profondamente umani, simili gli uni agli altri per la paura di perdere e il desiderio di essere visti davvero. Demet Özdemir varca la soglia senza sospettare nulla. Nella sua testa quella era una rimpatriata tra amici fidati, forse una chiacchierata di lavoro su possibili progetti, un brindisi alla professionalità che non smette di chiamarli. Ma appena entra i suoi occhi si abituano alla penombra, il mondo cambia. Lo spazio è diventato un piccolo teatro del sentimento. Candele che punteggiano l'aria come costellazioni cadute a livello del suolo, i suoi fiori preferiti a profumare i respiri, un sottofondo discreto di chitarra a tenere il tempo del destino. Demet capisce. Capisce senza parole che sta per accadere qualcosa di speciale, un passaggio segnato da quella calma che precede solo i momenti più grandi. Can l'accoglie con un sorriso che pare sorridere anche alle candele, tanto le supera in luminosità. E, a quanto ci viene raccontato da chi ha assistito discretamente a distanza, non lascia spazio a frasi di circostanza. La prende per mano, un contatto insieme gentile attraversato da una piccola scossa. Quella vibrazione che riconosciamo quando la verità trova il suo coraggio. Poi la guarda negli occhi, proprio quegli occhi che a milioni hanno amato sullo schermo, e lascia andare parole che potrebbero sciogliere il ghiaccio più tenace. La sua voce è ferma, ma piena d'acqua viva.
Dimet, ho provato a tenere tutto dentro, convinto fosse il modo migliore per proteggerci, per proteggere il lavoro e il nostro equilibrio. Ma il cuore, quando decide, non sopporta più silenzi. Tu sei il mio baricentro, la mia promessa quotidiana. Non voglio più nascondermi. Immaginate quell'istante, il tempo che rallenta, il battito che si fa sentire fin nelle tempie, la pelle che sembra ricordare tutti i frammenti condivisi. Cosa avreste fatto al posto di Dimet? Avreste spalancato la porta al destino o l'avreste lasciato bussare ancora un po'? Raccontatecelo nei commenti, perché è in questi bivi che la vita mostra la sua sostanza. E se amate queste storie in cui qualcuno trova la voce giusta, ricordatevi di sostenere Segreti Turchi. Il vostro click è la benzina delle nostre notti. Dimet non si aspettava una dichiarazione così diretta, così nuda e allo stesso tempo elegante. Per qualche secondo resta senza parole, come se intorno a lei i suoni si fossero smorzati. Gli occhi le si riempiono di una luce umida e preziosa, due stelle tremanti che parlano più di qualunque discorso. Lei, che ha sempre difeso con delicatezza la propria sfera intima, vede sciogliersi attorno a sé i muri che l'hanno protetta e isolata. Tutti ci chiedevamo come avrebbe reagito. Avrebbe indietreggiato per timore dell'onda? Avrebbe rimandato ancora, temendo il giudizio, il brusio infinito che un loro gesto avrebbe sollevato? E invece, con una quiete che le somiglia, Dimet inspira a fondo, lascia che la tempesta interiore trovi posto in un sorriso, e risponde con una semplicità disarmante: Khan, questo momento l'ho accarezzato nei miei sogni più silenziosi. La paura di farci del male mi ha tenuta ferma, ma il tuo coraggio mi fa camminare. Ti amo anch'io. E voglio farlo alla luce del giorno. Non è solo uno scambio di parole. È la prima pagina di un capitolo nuovo. Non più soltanto colleghi affiatati o amici complici di 7 segreti professionali, ora c'è un riconoscimento limpido, la certezza che i loro cuori cantano la stessa canzone. Dopo la dichiarazione, i due si siedono a tavola per una cena lieve, come se qualcuno avesse sollevato dalle loro spalle un peso antico. Ridono, si raccontano aneddoti, ritrovano quella complicità che tutti abbiamo intuito. Ma qui ha un sapore diverso, più pieno, più loro. Eppure, la notte non ha ancora svelato tutto. Khan, con quella cura che lo contraddistingue quando fa le cose davvero importanti, ha pensato a un dono che non parla di lusso ma di significato. Una collana scelta per la storia che promette, più che per il luccichio. Gliela porge con un gesto lieve, poi la indossa su di lei avvicinandosi appena. Dimet, che ritrova la sua vena brillante, lo punzecchia con grazia. Questo è un contratto, allora? Vuol dire che d'ora in poi dovrò sopportarti ogni singolo giorno. Khan ride di cuore, e la sua risposta fa sorridere anche i muri, temo di sì. E non accetto resi. In quell'ironia tenera si vede la sostanza di un legame capace di sdrammatizzare anche ciò che pesa, di alleggerire il futuro con un gioco in due. Fuori, intanto, le voci corrono come lampi. La notizia della cena e del sì di Dimet si propaga sui telefoni, attraversa chat e profili, incendia le bacheche. I fan esplodono in un boato invisibile, un coro di approvazioni e abbracci virtuali. C'è chi scrive che erano destinati, chi ringrazia il destino per avere bussato alla porta giusta, chi giura che nessuna serie potrebbe contenere tutto questo vero. In poche ore si compone un mosaico di auguri che dice a chiare lettere quanto questa unione fosse attesa e, in fondo, considerata già possibile da tanti. E cambiano le prospettive anche nei piani alti, laddove si fanno e disfano i sogni televisivi. Se prima i produttori avevano fiutato una chimica innegabile, adesso sanno che quella alchimia è viva. Immaginate Khan e Dimet di nuovo protagonisti in una storia d'amore, con la consapevolezza che dietro la macchina da presa ci sia una verità che pulsa. Un successo già scritto? Forse. Un'onda che attraversa i confini? Probabile. Ma loro, dicono, non hanno fretta di trasformare questa intimità in un manifesto. Vogliono assaporare il presente un passo alla volta, senza frecce né etichette complicate, lasciando che le cose crescano come cresce una pianta che ha finalmente trovato luce e acqua.
ci arriva persino una confidenza raccolta da una persona vicina a Dimet. Lei avrebbe detto di sentirsi più leggera e più felice che mai, come se togliersi l'abitudine del nascondiglio fosse una libertà che non sapeva di meritare. Con lui mi sento al sicuro, ma soprattutto vista, avrebbe aggiunto. Sono parole che rivelano quanto profondo possa essere un sollievo, quando la paura smette di chiedere il conto. Dall'altra parte, Khan appare rinnovato, con un'energia che contagia. Chi lo incrocia in questi giorni parla di uno sguardo lucido, di un sorriso che arriva prima di lui. Quando escono dal locale, nessuna dichiarazione ufficiale, nessun proclama. La discrezione è un'abitudine dura a svanire. Ma c'è un linguaggio più eloquente di qualunque post, i gesti. Il modo in cui si sfiorano, la cura reciproca mentre attraversano il breve spazio fino all'auto, la protezione naturale che si offre senza bisogno di chiedere. Non serve altro. E proprio in quell'istante diventa evidente la decisione che hanno preso, affrontare insieme i passi difficili. Perché l'amore, quello vero, chiede coraggio. E loro ne hanno in abbondanza. Il mondo, adesso, si domanda, cosa succede dopo? Li vedremo più spesso mano nella mano? Condivideranno scatti che non hanno bisogno di filtri per raccontarsi? Tutto fa pensare di sì, ma al ritmo che decideranno loro. Non vogliono trasformare ogni incontro in un circo, benché sappiano che per due persone così amate l'attenzione è un ospite che non bussa mai. L'importante è la solidità del terreno su cui poggiano, si conoscono a fondo, si rispettano in ogni parte, sanno ridere insieme. E il gioco, quella complicità che spezza i pesi e lascia entrare aria, è il segreto dei legami che durano. Così, amici di Segreti Turchi, possiamo tirare un sospiro e, perché no, emozionarci. Dimet Özdemir ha risposto al cuore di Khan Yaman con un sì che non è una formula, ma un cammino. E in fondo è questo che conta, la volontà ostinata di cercare la felicità. La loro fiaba moderna apre oggi il capitolo più tenero, e noi saremo qui a seguire ogni sguardo, ogni sorriso, ogni passo che decideranno di fare, stando un passo indietro ma con gli occhi luminosi. Perché quando l'amore smette di avere paura, il mondo diventa più chiaro per un istante. E mentre chiudiamo questo racconto, grazie per aver sognato con noi. Se questa storia vi ha scaldato, se vi ha fatto ricordare un coraggio vostro, lasciate un mi piace, condividete il video con chi ha bisogno di una piccola luce e non dimenticate di entrare nella nostra famiglia, cliccando su iscriviti. Insieme festeggeremo ogni piccola conquista di questa unione, nel tempo giusto, al passo che sceglieranno loro. Fino al prossimo aggiornamento, tenetevi stretto questo pensiero. L'amore vero trova sempre la strada di casa. Qui è dove i sussurri diventano confidenze e le confidenze diventano memoria. Qui, ad alta voce ma con rispetto, raccontiamo il cuore. Questa è Segreti Turchi. Buonanotte, e sogni colmi di promesse mantenute.